e ora lucia e sabrina cantano buon pomeriggio a te le eredi di paola e chiara sono avvicinati lucia ecco questo era il basso la prova del basso di luigi avvicinatevi avvicinatevi buon pomeriggio ben nomi fuori buon pomeriggio buon pomeriggio buon pò buona Siamo Gigi, siamo Ignazzi, siamo Cucciolotti, siamo Remonti, siamo Gigi, siamo Ignazzi, siamo Cucciolotti, siamo Remonti, va bene, buon pomeriggio! Buongiorno o Maggiore? Dire che fate cagare è poco! Italia! Urio! Vergognatevi! Vergognatevi! Siete Cricole? Sono in incondito! In spoglietta! Va bene, buon pomeriggio! Oggi mi sembra proprio uno schifoso pomeriggio! Sto cattando magari di Cricoli! Sto cattando magari di Cricoli! Abbiamo finito... Abbiamo finito... Tu pari... Tu pari? Tu pari? Tu pari? Ok...